Ciao a tutti e bentornati nel mio bagno. Oggi una sbarbata con un prodotto nuovamente di fascia alta che è Watchman di Zingari Man. Anche questo mi è stato prestato, ok? Quindi è usato, è un sapone praticamente una pasta quasi durissima, quasi dura, ok? Ed è ispirato alla vita del guardiano di un faro, no? Se noi andiamo a cercare su internet, in realtà le note olfattive non si trovano, io almeno non le ho trovate. Però parla di tanta poesia, no? Di un guardiano del faro che sta appoggiato alla ringhiera, riceve gli spruzzi del mare, eccetera, eccetera. Quindi insomma ci aspettiamo note ozonate, magari anche un po' algose, diciamo, e invece io, quando lo vado ad annusare, sento una prevalenza di legni, di agrumi che si sentono tanto e poi le note ozonate. Che vuol dire? Vuol dire che secondo me, a prescindere adesso da tutto, è una fragranza decisamente complessa e interessante. Ok? Probabilmente non è una fragranza per tutti, nel senso che ci può essere gente a cui non piace, come tutte le fragranze, ma io la trovo davvero molto interessante. Quando poi andiamo ad annusare il fluido balsamico, che ricordo essere analcolico, si percepisce una nota dolce che nel sapone non percepisco, che lo rende ancora più interessante. Va bene, adesso ci sbarbiamo, il rasoio, qua stiamo facendo uscire l'acqua calda, il rasoio di oggi è un regolabile, ecco, armato con Personna Platinum, che io le adoro, queste Personna Platinum, no? Cioè, mia moglie mi dice, ma c'hai un sacco di lamette, poi alla fine finisci sempre le stesse, sì. È così, è così. Ok, il rasoio è armato. Certo avrei potuto armarvelo con la camera qui sotto, ma non ci ho pensato, vabbè. L'acqua calda intanto esce. Eccolo qui, ce lo andiamo a vedere qua. Io diciamo che lo vado a regolare a 3 e mezzo, va. E mi sciacquo il viso. La sbarbata, ragazzi, è mattutina, Sono le 6. Mia moglie stamattina si è alzata per andare al lavoro alle 4:45. Una cosa, secondo me, improponibile. Così presto la mattina è una cosa improponibile. Come vedete sono bastate poche gocce d'acqua e lui immediatamente inizia a sprigionare, no? Una bella schiumetta, io veramente ho messo 2 gocce, proprio non di più. Diciamo che la fragranza si sente molto nel sapone, per il giusto, non è invasiva, Però ecco, forse si sente quell'odore di bagnato, no? Quell'odore di lago, dalle parti di Anguillara si dice odore di babbeccia.
Sì, devo dire che è una fragranza strana, no? Però si vede che c'è dietro c'è un profumiere di livello, che non è una cosa inventata. No, inventata sì, è inventata, non è improvvisata. Andiamo a... Idratante decisamente il sapore. Oh ragazzi, se vi sta piacendo questo video, questo è il momento di mettere un mi piace, iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche. Bellissima la scorrevolezza, la sensazione di protezione, tipo un film protettivo sulla pelle, è fantastica. Il problema di questa testa, l'unico problema secondo me, non è un problema però è diciamo una cosa che bisogna tenere di conto quando si compra questo rasoio è che è molto ingombrante in altezza e quindi poi andare a lavorare sotto al naso è leggermente più complicato. Niente di tremendo, però. Allora, l'altro giorno, guardando il video di un altro youtuber, ho visto che lui faceva una cosa interessante, non faceva pelo contro pelo traverso, faceva pelo traverso contro pelo e io oggi ci provo. Perché può avere senso? Può avere il senso di andare a stressare la pelle con il taglio più, diciamo, irritante, più fastidioso nel momento in cui la barba praticamente non c'è più.
come vedete io qui nel traverso lo inclino leggermente, non è che non vado così, perché quello è il modo più facile per farmi male. Il settaggio del rasoio è rimasto a 3,5. Qua sotto qualche taglietto me lo so fatto, eh. Adesso il rasoio lo porto a 1,5. Veramente comunque la profumazione è buona, permane durante tutta la sbarbata. Forse poco altro, ecco, andava preso. Ma veramente ho fatto un giro, niente di più. Sapone eccellente, ragazzi. E effettivamente il rasoio quasi non canta più. Allora, a parte il fatto che questo rasoio, diciamo tra virgolette, è burroso, no? Sì, il rasoio, scusate, questo sapone è burroso. Quindi va a idratare. Una passatina la faccio, perché qualche taglietto l'ho fatto. Va a idratare ed ingrassare il viso, va bene. Però la verità è che veramente non... cioè, la sensazione è che non ci sia necessità di un aftershave, che la faccia sia già opportunamente idratata e opportunamente distesa la pelle. È evidente che forse ho fatto un errore, cioè avrei dovuto diminuire il gap già sulla passata al traverso. In questo modo avrei evitato forse queste piccole sgranature che ho creato. Comunque, adesso ci andiamo a mettere il dopo barba. Qualche goccetta. Dopo barba analcolico, quindi non crea assolutamente nessun fastidio anche quando la pelle è vagamente stressata. E che comunque contiene, no, degli astringenti, nella fattispecie
se non sbaglio c'è l'acqua di Amamelide. Sì, esatto, il secondo ingrediente è l'acqua di Amamelis virginiana, che è una astringente naturale, fa praticamente il lavoro dell'alcol, ad eccezione della disinfezione, chiaramente, però senza bruciore sulla pelle, quindi interessante per chi ha la pelle delicata, ragazzi. Va bene, io direi che oggi è tutto, una sbarbatina veloce perché sono 15 minuti circa. Venuta bene, cioè sia la sensazione visiva che quella tattile sono concordi, sono buone, ottime, ok? Benissimo, signori, io direi che con questo è tutto e come sempre ci vediamo più vecchi, ciao!